partiamo da terra per questa pianta magnifica immaginate quanto è vecchia anzianotta nonna addirittura se guardate bene qua sembra un qualcuno che guarda con i suoi occhi una persona anziana esperienza saggia gli occhi ed è lì che riposa e guarda verso il cielo bellissimo e poi il suo braccio destro che punta in alto vedete un po di immaginazione fantasia e si può vedere tutto questo il viso il naso la bocca gli occhi e poi il braccio lungo lungo a destra che porta la vita questo glicina bellissimo meraviglioso e lui sempre tutto lui meraviglia delle meraviglie questo signor glicine a questo essere meraviglioso dobbiamo dare un nome assomiglia un po a eti telefono casa lo chiamiamo eti glicinus eti glicinus phone home eti glicinus ecco qua eti glicinus maestoso maestoso guardate quanto si estende qui è incredibile un pezzo davvero raro eti glicinus vuole diffondere la sua maestosa bellezza e poi la sua incantevole ed iridescente luce d'amore e di profumo e di colori ed ancora lui questo è un sentiero con qualche mio monologo istintivo poesia nel tempo passato presente nel mio cani youtube chiaramente dove ero io di spalle e parlavo della vita c'era mia figlia con me rebecca ma adesso non la vedo più a mia figlia rebecca sembrava una statua guardatela osservatela avviciniamo avviciniamo eccola lì è sparita ha lasciato solo il piccolo poeta quando il poeta parla lei dice mi allontano per lasciarti nella musica del tuo silenzio rebecchina un saluto a tutti i fans followers ciao ciao ecco mi ha salutato continuiamo andando avanti in questo sentiero meraviglioso della vita eterna e della speranza con questo glicine cioè immaginate quanto si estende guardate un po c'è tantissimo e ti glicinus eternibus superno eh sì è proprio così la vita è una goccia di infinito che si espande nella mia mente fra natura sole cielo e purezza di essere vivi e purezza di essere vivi un bacio a braccio da Walter infinito e dal re sole il re sole vi saluta con lui e ti glicinus e poi ci sono anche loro gli uccellini la fauna che ha continuato a cantare e a musicare queste mie parole e questo è un momento davvero magico per me e per voi bacio infinito sempre baccio infinito sempre vale Walter infinito razón Rebecca, esperanzaально e Eti Pleginus e San Resole, the king of universe.